Ciao a tutti, davanti a me ho il Galaxy Tab A11 e voglio mostrarvi come verificare il numero di serie di questo dispositivo. Iniziamo quindi con il metodo più veloce, utilizzando il codice segreto. Dobbiamo aprire il tastierino telefonico e inserire il codice che è astrosk pound 06 pound. Come potete vedere, grazie a questo codice ci viene fornito il numero di serie del dispositivo che si trova in fondo a questa finestra pop-up. Tocchiamo OK e ora vediamo un altro metodo. Quindi apriamo le impostazioni. Qui nella sezione a sinistra dobbiamo scorrere fino in fondo per trovare informazioni sul tablet. E dopo averci cliccato sopra potremo verificare il numero di serie di questo dispositivo, che si trova proprio qui. Bene, questo è tutto. Grazie mille per aver guardato. Per favore iscrivetevi al canale e lasciate un like.